ciao ragazzi benvenuti in questo nuovo video oggi faremo un challenge che consiste nel distendersi una mezz'oretta a guardare le nuvole attenta Cici vieni qua che bello quando volano è bellissimo quando volano i soffioni ragazzi altro che snapchat qua verso l'infinito e oltre ecco adesso ci stiamo preparando guardate la meravigliosa campagna del salento ok pronte più cancelli e più ti resta il segno resta un segno ne hai da scrivere ti nascondi dentro un mare immenso mare immenso consapevole e anche se non vuoi ti stai qui senza fretta spiegami cosa aiutanti senza noi senti ancora musica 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 Voglia di andare più forte, non ci basterà questa notte Voglio vedere le luci dell'alba cambiare colore